Mi ha detto a inizio stagione, io la sigla te la faccio, però voglio essere presentato. Infatti lo presentiamo. Lei. Va bene ragazzi, grande serata perché stiamo riproponendo un altro tipo di cabaret. Faremo un po' di cabaret nazionale, quindi ci faremo capire in tutta Italia. Stiamo cercando una via di fuga dalla Sicilia, che è importantissima. Che hai? Ho detto via di fuga e mi sono demoralizzato. Perché? No, niente, ho sentito fuga, mi demoralizzo io. Ma ho detto fuga, non figa, compa. Cioè, tu dovresti demoralizzarti alla parola Intanto figa. finiscono con queste cose, tutti lo sanno, io sono fidanzato, va bene? Ed è Lei è cieca, lo sanno tutti. Però si vede da 5 giorni e ne stiamo parlando. Ma ancora male, ancora male. Ma non è questo. È vero. Tra l'altro il prossimo anno si sposa. Sì, il prossimo anno mi sposo Costretto pure. Costretto con la pistola e con la cinghia, però a parte questo mi costringe anche a fare delle cose. Per esempio ora si è messo in testa che per forza dobbiamo imparare le lingue, perché le lingue sono importanti nel lavoro, nelle cose, dobbiamo partire perché è meglio. Una ragazza intelligente è capitata, bisogna partire, perché non ve ne andate in Cina? Portala in Cina, la Cina sta salendo a livelli incredibili, si parla il mandarino, è una cosa fighissima, vi fate questa esperienza di 6 mesi, 20.000 euro, quanto? 100.000 euro? No, mamma, zitto, non ci piace, un mandarino cinese. Chi ci piace? Arancio brasiliano. Su questo coso, un euro te ne vendo un po' di te. Guarda, lasciamo perdere. Un'altra cosa, parliamo di Qatar. Qatar è un posto eccezionale, sta veramente salendo a livelli impressionanti. Bravo. Ce ne andiamo lì 6 mesi con 10.000 euro, ce la fai perché... Quanto? Lì si paga poco, 10.000 euro. 10.000 euro, no, non ci voglio ire, non mi piace, compagno. Oh, il Qatar. Oh, il Qatar è sputa. È cretino. Oh, il Qatar. Sei cretino. Ma vattene in Spagna allora. Bravo, che è qua vicino. Vattene in Spagna, Spagna risparmi. In Spagna, se basta che ci metti la S finale puoi parlare pure tu. Bravo, puoi parlare pure tu con 5.000 euro. Quanto? Ma manco 5.000 euro per la Spagna, la S finale. Ma mica 5.000 euro per una lettera. È chiaro dalla fortuna. Porta la tua ragazza in Spagna, gli fai vedere la passione, gli fai vedere la Rambla, gli fai fare la siesta. Ma a me piacciono i minninichi. Ah sì, sa quanta media sono. Non sarà un'altra cosa, non lo so. Manuele, quanti soldi hai? 10 euro. Con 10 euro poi te la mai a casa, c'anzigno la lingua. Se la mia ragazza vuole imparare più lingue. E poi te la no camerino. No, camerino.